gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare adesso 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 arrivo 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 trasportare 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 quando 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 fiore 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 passaggio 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 sopra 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 calcio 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 insieme insieme gomma per cancellare gomma per cancellare adesso adesso arrivo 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 trasportare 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 calcio calcio insieme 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 dente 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 il friggere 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 capire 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 Libro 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 Grande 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 Amore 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 Grazie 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 Scusa Scusa Gatto Gatto Orologio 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 Dente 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 Friggere Friggere Capire Capire Libro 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 Grande Grande Amore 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 Orologio Orologio Tirare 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 In giro In giro In giro In giro Conservare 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 Piangere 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 Rosso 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 Affamato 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 Bicicletta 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 Amigua Bicicletta Vendere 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 Pallavolo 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 Dormire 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 Tirare Tirare In giro In giro Conservare Piangere Piangere Rosso Affamato Affamato Bicicletta Bicicletta Vendere Vendere Pallavolo Pallavolo Dormire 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 Volare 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 di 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 sempre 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 rana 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 pompiere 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 giocare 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 visita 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 lode triste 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 lo patata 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 volare di sempre rana pompiere giocare visita lode triste triste patata patata righello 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 seguire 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 spalla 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 vicino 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 sotto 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 grigio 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 ottenere astuccio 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica provare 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 Provare. Righello. Righello. Seguire. Seguire. Spalla. Spalla. Vicino. Vicino. Sotto. Sotto. Grigio. Grigio. Ottenere. Ottenere. Astuccio. Astuccio. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Provare. Provare. Bere. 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 Dove. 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 Outunno. Occhio. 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 Nipote. Occhio. Nipote. Animale. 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 colore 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 volpe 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 taglio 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 sentire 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 bere bere dove dove autunno autunno occhio occhio nipote nipote animale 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 colore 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 posta trova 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 pantaloni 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 modificare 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 mostrare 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 parimento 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 forbici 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 calzini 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 vecchio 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 indietro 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 Posta Posta Trova Trova Pantaloni Pantaloni Modificare Modificare Mostrare Mostrare Pavimento Pavimento Forbici Forbici Calzini Calzini Vecchio Vecchio Indietro Indietro Dopo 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 Preoccupazione Malato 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 Uovo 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 Fra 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 Gesso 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 Perdere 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 ventoso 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 alto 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 pagare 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 dopo dopo preoccupazione preoccupazione malato malato uovo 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 fra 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 gesso gesso perdere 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 ventoso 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 alto alto pagare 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 prof assente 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 dentista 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 fare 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 formica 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 su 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 stivali stivali studia studia caldo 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 pesce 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 toccare toccare assente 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 dentista dentista pesce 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 pesca pesce pesce pes tv Su, stivali, stivali, studia, studia, caldo, caldo, pesce, toccare, toccare, sensazione, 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 mano, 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 grido, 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 grido. Assetato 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 Pepe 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 Cane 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 Latte Latte Invitare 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 Cane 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 assetato pepe pepe cane cane latte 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 invitare invitare hanadra hanadra nuvoloso nuvoloso sedia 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 pranzo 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 dito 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 nonna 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 cibo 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 viso mettere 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 maiale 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 sedersi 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 sedia sedia Pranzo Pranzo Dito Dito Nonna Cibo Viso Mettere Maiale Sedersi Leggere Leggere Brutto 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 Bene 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Finire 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 Lezione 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due sandwich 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 difficile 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 ridere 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 corpo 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 brutto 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 bene bene il petto il petto il petto finire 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 lezione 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 tutti e due tutti e due tutti e due sandwich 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 difficile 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 ridere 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 corpo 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 dipingere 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 pollice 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 veloce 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Debole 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 Mutta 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 Piace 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 Madre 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 Lieto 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 Dipingere Dipingere Pollice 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 Veloce Veloce Il giro Il giro Il giro Il giro Debole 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 Mutta Mutta Piace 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 Gli sport Gli sport Gli sport lieto lavoro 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 gomito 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 presente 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 volere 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 bisogno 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 amaro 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 uccidere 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 insegnare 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 cavallo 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 contento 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 Lavoro Lavoro Gomito Gomito Presente Presente Volere Bisogno Amaro Uccidere Uccidere Insegnare Insegnare Cavallo Cavallo Contento Contento Spingere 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 Cap Ca' Cap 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 cappello ricco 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 infornare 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 poliziotto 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 destra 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 arrendere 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 conoscere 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 riempire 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 spingere spingere cappello cappello ricco ricco infornare poliziotto destra uso uso rendere rendere conoscere conoscere riempire riempire dado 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 maiale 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 figlie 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 asciutto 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 sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso venire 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 Venire, verdura, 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 tigre, tigre. Tigre, tigre, marrone, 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 marrone. Dado, dado. Maiale. Maiale. Figlia. Figlia. Inizio. Inizio. Asciutto. Asciutto. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Venire. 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 Verdura. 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 Tigre. Tigre. marrone. Marrone. Bucca. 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 Simpatico Leone Ascolta Interruttore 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 Tarquino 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 Cantare Incontrare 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 Chiamata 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 Tempo meteorologico Bocca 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 Simpatico Simpatico Leone Leone Ascolta Ascolta Interruttore Interruttore Tacquino Tacquino Cantare Cantare Incontrare Incontrare Chiamata Chiamata Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Mangiare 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 Infermiera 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 Camminare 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 Braccio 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 Genitori Stomaco Marmellata Povero Mangiare Infermiera Infermiera Camminare Camminare Dito del piede Braccio Braccio Dai un'occhiata Dai un'occhiata Genitori Genitori Stomaco Stomaco Marmellata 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 Notare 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 Dire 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 Lavaggio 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 Acquistare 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 imparare cena tenere tenere forte salato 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 vivere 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 notare notare dire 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 lavaggio lavaggio acquistare acquistare imparare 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 cena cena tenere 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 forte salato salato vivere vivere gamba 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 blu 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 aperto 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 solo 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 all'uno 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 mossa berretto berretto capra caramella caramella amico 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 gamba gamba blu blu aperto aperto solo solo all'uno all'uno mossa mossa berretto berretto capra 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 caramella caramella amico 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 borsa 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 coltello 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 l'uno borsa l'uno l'altro l'uno sicuro raccogliere raccogliere parlare riso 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 chiedere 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 nero borsa coltello coltello verde verde sicuro sicuro raccogliere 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 parlare parlare riso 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 view naso scrivania a buon mercato a buon mercato danza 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 attraverso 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 godere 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 dolce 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 pieno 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 sporco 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato danza danza attraverso attraverso godere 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 dolce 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 sporco lento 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 porta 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 piatto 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 bella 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 molto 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 spazzola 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 scrivi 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 vedere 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 restare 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 dare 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 lento lento porta porta piatto piatto bella bella molto molto spazzola spazzola scrivi scrivi vedere vedere restare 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 dare dare spiacente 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 odiare giovane giovane disegnare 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 famiglia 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 correre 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 coniglio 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 cucina cucina giù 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 facile facile spiacente spiacente odiare odiare giovane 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 disegnare disegnare familiare famiglia famiglia coniglia corere correre Coniglio Cucina Giù Facile Morire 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 Guidare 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 Turno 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 Fermare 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 Risposta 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 Zio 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 Corto Corto Pane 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 Bollire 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 Madro Madro Magro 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 Morire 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 guidare guidare turno turno fermare fermare risposta risposta zio zio corto corto pane pane bollire bollire magro magro raccontare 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 nel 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 cucinare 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 arrabbi arrabbiato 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 costoso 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 cucciolo matita matita avere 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 collo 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 raccontare raccontare nel nel cucinare cucinare arrabbiato costoso costoso prima colazione prima colazione cucciolo cucciolo matita matita avere avere collo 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 camicia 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 appena appena basso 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 sia piede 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 aspro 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 figlio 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 acqua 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 camicia camicia prendere prendere indossare indossare appena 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 basso basso dichiar madden radas di siv m siv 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 attunам mo siv siv la morrima la è l figlio figlio acqua serpente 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 aiuto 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 freddo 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 arretrato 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 partire punto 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 noto elefante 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 Squillare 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 Dispessore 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 Pensare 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 Serpente Serpente Aiuto Aiuto Freddo Freddo Arretrato Arretrato Partire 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 Punto Punto Elefante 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 Squillare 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 Dispessore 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 Pensare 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 Viola A A A A Presto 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 Aspettare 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 Guarda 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 Nonno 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 Catturare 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 Ancora Orso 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 Viola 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 A A A A A A A A A Presto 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 Aspettare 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 Catturare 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 Ancora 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 Orso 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 Mai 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 Speranza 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 Pollo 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 Sognare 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 colla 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 crescere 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 zucchero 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 inviare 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 delfino delfino cravatta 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 mai mai speranza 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 pollo pollo sognare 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 colla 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 crescere crescere muscular zucchero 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 INFIARE elp dipart Zuccher cravatta forchetta prima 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 insegnante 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi lungo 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 abbastanza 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 rompere rompere bagnato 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 abiti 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 forchetta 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 prima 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 insegnante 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 stare in piedi lungo abbastanza abbastanza rompere aula bagnato abiti piccolo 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 poeser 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 presto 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 scarpe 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 manzo medico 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 orecchio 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 tritare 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 giacca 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 saltare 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 piccolo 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 orecchio orecchio tritare tritare giacca giacca saltare saltare impostato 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 giallo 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 riposo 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 pulito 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 contare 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 topo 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 male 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 soffio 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 dietro dietro bellissimo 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 riposo pulito contare topo topo male soffio dietro a bellissimo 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 bellissimo